Al teatro dei comici di Roma è in scena divertente commedia di Gianfranco Gallo, papà non ha figli, che vede come protagonisti Gianfranco e Massimiliano Gallo, figli del grande cantante napoletano Nunzio Gallo, con loro fra gli altri Antonio De Rosa, Froro e Giosuel, Anna De Lutto. Il testo per certi versi si rifà un po' la grande commedia di Duardo De Filippo, Filomena Martolano, anche se lo stile è ben diverso. Bravi fratelli Gallo, considerati gli eredi dei fratelli Giuffè, dei Maggio e dei De Filippo, di quella bella tradizione teatrale napoletana che si tramanda di padre e figli, degnino e nota gli altri attori. Il testo è forse un po' surreale, non ha quello spessore di una commedia di Duardo. La prima parte è poco mordente, la seconda però è molto più divertente. Comunque non si può certo dire che lo spettacolo non c'entra i suoi obiettivi, fa ridere e riflettere.